Sveglia, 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 sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Sveglia, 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 sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Sveglia, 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 sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Sveglia, sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Sveglia, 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 sveglia, sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Sveglia, sveglia, sveglia! Grazie a tutti. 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 Noi siamo qui. Noi siamo qui. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vincere. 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 Devi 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 vincere. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.